Scenari Paesaggi consueti accompagnano il nostro viaggiare Scorrono continui, sfuggono accompagnando lo scenario quotidiano Nebbia che sale dalla terra, nubi minacciose all'orizzonte Vento caldo o gelido che ti sfiora Riflessi di luce ai tramonti o aurore colorate nelle nostre mattine Contorni noti che all'improvviso destano attenzione Attimi di stupore Fotogrammi che appaiono come sconosciuti fondali Ti fermi anche solo un momento E ti stupisci di questa infinita bellezza Grazie a tutti